Bitch, bitch, little bitch, I made you my bitch, jazzy, bitch, bitch, yeah, bitch, jazzy, bitch Oh, 20 dollari, ma io volevo una nocciolina 20 dollari possono comprare molte noccioline, spiega come I soldi possono essere dati in cambio di beni a servizi Medico Say what again, say what again, I dare you, I double dare you motherfucker, say what one more goddamn time VINO Vostra maestà, non c'è più vino Cioè È vuoto Cioè Non c'è più vino Come sarebbe È vuoto È questo che volevi dire? VINO Non c'è più vino Allora ragioniere, che fa? Batti? Ma, mi dà del tu? No, no, dicevo, batti lei? Ah, congiuntivo Sì Aspetti Volevo dire che anch'io una volta volavo Volavo Sì, cazzi Mi ricordo che ai tempi nostri stava in fissa con una certa Ines Un bal dracone, ce la siamo trombata in 2000 Mamma Oh, hai la mamma Come sta, come sta? Sono tanto solo, tanto Ci ho bisogno di effetto Di una voce amica Di una compagna per la vita Iside Fammi la volta No, niente Mi sciocchissi da adolescenti No, è che io sono la madre e a me naturalmente non racconta mai nulla E ti credo una zocca Ma lo dico a volte, è meglio non sapere Di che sesso sono le tartarughe? Che hai detto? Non ho afferreto Di che sesso sono le tartarughe? Ma che ne so, io non c'ho già no sesso, sono ricchione, va bene Buonanotte, Herr Doktor Buonanotte, Frau Blücher Posso offrirle qualcosa? Non fallo italiano Scusi, non ho capito No, fallo italiano Ah, no fallo italiano Solo cazzo e lo gano Abbiamo pasticchiace di anfetamine e ossettini gommosi Grazie a tutti